from actually Zulu, good morning to you, sir. Good. India from actually Zulu, just leaving Canara, 3000 feet. From actually Zulu, Roger, continue approach, you are number 2. Proceeding traffic is Charlie 152, 2 miles south to northwest, correction, southwest, the field for landing. Copy to traffic, but not inside, we'll continue the approach. Charlie Zulu. Charlie Zulu correct, airport Bastia. Full record. Incorporaggio in sight, running 01, clear to land, wing out. Funziona? Pausa. Pausa. Dovrebbe funzionare. Sta registrando. Vai. Your traffic is now in short final to 1, confirm the site. Traffic not in sight yet. Charlie Zulu, Roger, in this case join right hand down window 01. Siamo sopra la strada, eccola là la pista. Perugia Tower, traffic in sight. Charlie Zulu, Roger, continue number 1 now, report final. Report on final, number 1, via connection to. Ecco l'atterraggio. Ecco l'atterraggio, grande Alberto, ecco Albertino. India Yankee Alfa al suolo ai 5-3 a sinistra sul bravo per il parcheggio. Ai 5-3 a sinistra per il parcheggio. Bene. Ti sballottiamo un po' Alberto, eh? Saluta Alberto, bravo. Tutto a posto. Grande comandante, pilota eccezionale. Lascia stare, lascia perdere. Senti che caldo. Ma callo sì. Senti come la... Oh, sto ridendo? Sì, e c'era stata la camera per noi. Ah, col tuo filmato? Poi non ce lo passiamo, no? Poi si fa con due, ecco, stiamo girando. Ora giriamo a destra. Eccolo là. Yankee Alfa, bravo. Posso procedere al parcheggio? Affermativo, continui in capo al parcheggio. Al parcheggio. La ricordo questa. Gentilmente Yankee Alfa lo stimato per la potenza. Ah, un'oretta massimo, un'oretta. Hai ricevuto, grazie. Lì era giusto, devo seguire questo. Capita.
Non a me! Dico, beh, era senza Ho GPS. fatto bene, no, ho fatto bene. Però mi devo tirarmi il cinto, non farla più grande di quella che è. È la prima volta, Alberto, dai, non rompe le palle. La prossima volta vedrai se un errore così non lo fai, che fai un errore. Attore, posso parcheggiare qui a destra? Un po' più avanti. Yankee Alfa segue l'indicazione del mascella. Dai, che bello questo. Ok. Charlie Zulu on the ground, fly for 5, vacate left on Bravo.